Un po' è un po' che mi preoccupa molto qui, ci può essere qualcuno che io non sono in grado di aiutare. Un cittadino di difficoltà, ho chissuto io, ho un kem, ma un animale ho qui. Guardate che ho trovato! Portalo di là, portalo via! Facciano di suonare! Portalo, tranquilla, suonato, suonato! Facciano di suonare! Ho l'infermina musica! Portalo via!